E ritroviamo allora in questo studio ideale banche giovani, dicevamo il credito che non c'è, questi punti interrogativi le associazioni di categoria, i giovani delle varie associazioni di categoria e dei professionisti si stanno interrogando con l'aiuto ovviamente di esperti di banca. Ne abbiamo uno qui vicino a noi, il dottor Petriccione di Veneto Banca, della direzione centrale. Allora, delle domande ovviamente scontate ma che poi in azienda fanno la differenza per un giovane. Sostanzialmente succede che la banca, Veneto Banca in particolare, è una banca di territorio, sempre vicina alle esigenze dei giovani, e per questo anche la recente ristrutturazione ha portato a un insediamento territoriale tale da approfittare e quindi gestire la relazione con la giovane imprenditoria istantaneamente, faccia a faccia, risolvendo le esigenze più necessarie, quindi per far fronte alle esigenze di start-up, di nuove aziende, come per mantenere e quindi investire in imprenditoria giovanile. Noi siamo assolutamente presenti. Dottor Petriccione, allora una giovane impresa ha una buona idea, questo basta per essere finanziata? Perché i giovani dicono no, non basta, vogliono anche un'ipoteca, una fideiussione. La grossa difficoltà oggi sta nel relazionarla alla buona idea. Spesso ci capita di colloquiare con giovani imprenditori, ma di avere poche informazioni che ci permettono di valutare effettivamente l'esigenza specifica dell'azienda che ci avanza. Quindi sostanzialmente oggi l'incontro punterà molto sul redigere in maniera corretta un business plan, un piano di sviluppo aziendale, in maniera tale che sia la banca la prima partner esclusiva dell'azienda, quindi confidando ovviamente che l'investimento porterà ottimi risultati e raggiungerà gli obiettivi imprenditoriali. Un po' di luce si comincia a vedere? C'è spazio per i giovani? Assolutamente sì, nel senso che il momento contingente non è senz'altro tra i più facili. C'è da registrare però un dato consuntivo non indifferente per il gruppo Veneto Banca. L'anno scorso, nonostante la difficoltà economica, abbiamo, grazie al mondo consortile anche, relazionato ed aperto, nonché concluso e finanziato 3.500 aziende, con un incremento circa del 64% i nostri impieghi. Quindi confido che l'anno a venire sarà ancora più positivo e sottolineo che la vicinanza ai giovani è senz'altro il futuro. I dati non possono essere smentiti, quindi grazie Petriccione per questa anche ventata di ottimismo. Grazie a voi, buona serata. E noi ci fermiamo qui, un servizio di cronache trevigiane, poi continua questa analisi con altri addetti ai lavori. A tra poco. Il vino di oggi è Astoria 9.5. 9.5 identifica una percentuale bassa di volume d'alcol, quindi siamo di fronte a un vino con una particolarissima espressività gusto-olfattiva, ma un basso tenore d'alcol. Il colore è certamente un colore che ricorda i vitigni del nostro territorio, quindi un giallo paglierino con dei riflessi verdolini. Belle anche queste bollicine presenti, piccole, numerose, persistenti. Al naso questa eleganza bella, lontana, molto presente perché abbiamo delle note fruttate, floreali, certamente questi ricordi di pera ma anche un vegetale finale. Proviamolo in bocca. In bocca la sua freschezza si fa sentire, una sua personalità, bello, persistente, lungo, abbiamo di nuovo questi ritorni dei profumi retroolfattivi legati al mondo della frutta, legati al mondo del floreale. Direi che è un vino che si presenta proprio dedicato quasi ai giovani. Certo, un vino che potremmo anche aprire per un bel brindisi tra amici. Evviva! Oggi ho la possibilità di presentarvi la cuvée storica di Carpenè Malvolti. È un Conegliano Valdobbiadene superiore di Prosecco che in ogni caso rappresenta un po' le nostre colline. È uno spumante brut, quindi chiaramente al di sotto dei 15 grammi litro di zuccheri, nello stesso tempo con una gradazione alcolica che raggiunge circa gli 11% in gradazione alcolica come volume. Alla vista ha una bellissima tonalità giallo paglierino, anche se poco intensa, ma con tonalità verdoline,
l'effervescenza delle bollicine della CO2 ci si presenta subito numerosa, persistente e nello stesso tempo anche con queste bollicine fini. Al naso è piacevole, al naso è erbaceo, è fruttato, è floreale, quelle sensazioni fruttate che ci riportano alla mela acerba, che ci riportano alla pera, che ci riportano all'idea anche di sensazioni agrumate. Il gusto è sapido, è fresco, è piacevolmente secco, voglio dire, siamo agitati da quelle bollicine che si vanno a interrompere nella lingua e che ci riportano chiaramente anche una bellissima persistenza. Piacevole con alcuni piatti, gli antipasti come fritture di verdure piuttosto che le cozze gratinate, piuttosto che delle minestre o delle zuppe. Io direi di servirlo a temperature di 7-9 gradi. Moglie slovacca non gli fa rivedere il figlio di 5 anni, lui allora gira un cortometraggio per raccontare la sua storia. Quella dei figli negati è una storia vera, una storia che tratta di bambini sottratti ai propri genitori e contesi alla giustizia, alla burocrazia e alla diplomazia. È la storia di Andrea Cavalcanti, grafico 38enne di Carbonera, un papà disperato ma tenace che ha voluto raccontarsi ai microfoni di Cronache Trevigiane. Mi sono sposato nel 2004 con quella che è ormai la mia ex moglie. Nel 2005 abbiamo avuto un bambino, Samko, che oggi ha 5 anni e mezzo. È un bellissimo bambino, biondo, che io purtroppo ormai da 2 anni e mezzo non vedo più. L'ingiustizia subita non ha sconfitto Andrea, che ha cercato di far valere i propri diritti attraverso i tribunali italiani ed europei. Il percorso intrapreso, tuttavia, si è rivelato lungo e faticoso e non ha portato ai risultati sperati. In prima battuta il Tribunale di Treviso mi ha dato l'affidamento esclusivo che è tuttora valido, quindi io sono l'affidatario del bambino. La Slovacchia, in 5 tribunali diversi, con 5 sentenze diverse, ha decretato che il bambino deve essere riportato in Italia. Ad oggi però il bambino in Italia non c'è ancora tornato. Da qui il giovane papà ha deciso di rendere pubblico il suo caso, promuovendo un'iniziativa tanto singolare quanto rivelativa dell'amore per il suo bambino. Per rendere pubblica questa situazione, con degli amici abbiamo deciso di girare un cortometraggio che si chiama Figli negati. È stato girato a Giavera del Montello, a Villa Wasserman, e adesso abbiamo deciso di provare a distribuirlo, a farlo vedere un po' a più gente possibile. Si è interessato l'Asolo Film Festival e adesso vediamo come andrà a finire, nel senso che noi abbiamo deciso di promuovere questa conoscenza di questo genere di problema tramite un mezzo nuovo, quindi il cortometraggio. La lunga battaglia per riottenere il figlio negato ha messo a dura prova la tenacia di Andrea, che comunque non demorde e anzi lancia un messaggio a tutti i genitori costretti a vivere situazioni simili. Verrebbe da dire di avere fiducia, ma sono io il primo che sto perdendo la fiducia nelle istituzioni soprattutto. Quindi l'unica cosa che ti posso dire è di cercare di resistere e di inventarsi qualcosa per portare a casa, tra virgolette, il risultato, quindi per poter rivedere i propri figli. Per fare sintesi di questa assemblea del Super G che vi parla, come ormai avete capito, di banche e giovani, di credito, che c'è o che non c'è, abbiamo utilizzato anche l'abilità artistica di Marco Legumi. Allora, grazie ovviamente per averci accompagnato in questo percorso e qui abbiamo queste vignette, ce le racconta? Ecco, la prima è, basta vederla, è l'Italia che sprofonda, ma questa bandiera che è attaccata alla sua sommità e tenta di uscire da questa crisi. L'1% appunto è la percentuale di sviluppo che dicono che sia ancora troppo bassa. Poi cominciamo a parlare dei giovani e questa è un po' una visione un po' triste. Alla faccia della crisi, dei governi instabili, del precariato, della mancanza di lavoro, mi sono trovato a un posto sicuro dove nascondermi. In effetti questa è una questione forte. Una volta c'era un solo lavoro per tutta la vita, ora non basta una vita per trovare solo un lavoro. Questo gioco di parole però la dice chiaramente com'è la situazione e la percezione che abbiamo spesso e volentieri della banca, è questa specie di Dracula che chiede e desidera, è come se fosse un negozio di abbigliamento, il cliente dice nulla, do solo un'occhiata e vabbè, poi una piccola macchietta quotidiana sui costi, sulle spese. Hanno rubato la carta di credito 2 mesi fa a sua moglie e solo ora fa la denuncia. Semplice, controllando i conti ho scoperto che il ladro spendeva meno.
Bene, allora grazie a Marco Legumi per averci accompagnato davvero in queste tematiche in un modo un po' irriverente e ironico. Noi ci fermiamo qui e dopo il servizio, tra poco le conclusioni con il nuovo presidente del Super G. The winner is Credito Trevigiano. No, non stiamo parlando di cinema, ma dell'Oscar di bilancio, prestigioso riconoscimento che la Federazione Relazioni Pubbliche Italiana consegna alle imprese che presentano un bilancio chiaro e virtuoso. Sentiamo il presidente del Credito Trevigiano, Nicola Di Santo. È un bilancio fatto non da solo numeri, ma fatto di relazioni, di persone, di gioco di squadra verso i suoi stakeholder che sono i principali, i soci. È un bilancio chiaro, netto, che con trasparenza verso l'esterno mette in evidenza le peculiarità e quello che il Credito Trevigiano ha fatto verso la comunità e verso le aziende, verso le famiglie, verso il territorio. Bisogna continuare sempre a migliorare, guardare dentro se stessi, guardare gli altri, confrontarsi, competere e quindi riproporre nuovi modelli, nuove iniziative, sempre sotto l'innovazione e la novità, ma soprattutto la novità delle relazioni, il rapporto stretto col territorio, il rapporto con i soci, il rapporto con i clienti. Io penso che l'anno scorso finalisti e quest'anno vincitori dell'Oscar sia un messaggio importante da dare alla comunità che questa è una banca veramente legata al territorio che sa comunicare in modo efficiente ed efficace. Un trionfo che ha come degna cornice il cuore della finanza italiana, il Palazzo della Borsa di Milano. Una vittoria dovuta al lavoro di una squadra affiatata che consente a Credito Trevigiano di crescere anno dopo anno. Sentiamo il direttore di Credito Trevigiano, Umberto Longo. È la conferma del tanto impegno ed è la conferma soprattutto che il Credito Trevigiano sta crescendo in tutto, anche in termini di trasparenza e di politiche di bilancio. La serietà e la professionalità di Credito Trevigiano sono riconosciute dai massimi esponenti della finanza italiana. Sentiamo Renato Dallariva, uno dei membri della giuria. Credito Trevigiano si è distinto per la qualità dell'esposizione, per le motivazioni che poi sono state anche espresse rispetto all'anno scorso dove era entrato come finalista. Quest'anno il passo in più è riuscito a farlo. Rientriamo nel nostro studio ideale per tirare un po' le conclusioni di questa puntata. L'avete capito che ha cercato di scandagliare la tematica giovani e credito, giovani e banca. Il credito c'è, non c'è, quale atteggiamento delle banche verso le giovani imprese, i giovani professionisti, e abbiamo il nuovo presidente del Super G, Pierantonio Biasotto, che ha preso le redini in mano di questa associazione delle associazioni. Che conclusioni possiamo tirare? L'analisi, diciamo, che è emersa oggi ha una doppia valenza, sia dal lato delle imprese che dal lato delle banche. Per quanto riguarda le imprese, le banche richiedono maggiori informazioni, maggiore trasparenza, maggiore coerenza nei dati che vengono comunicati. La banca ha l'esigenza di capire dove vengono investiti le risorse finanziarie che vengono date alle giovani imprese, ai giovani imprenditori o ai giovani professionisti, ha l'esigenza di entrare nel merito e valutare la sostenibilità finanziaria del progetto di investimento. Anche dagli interventi che sono emersi durante il dibattito, direi che gli imprenditori lamentano un po' di sfiducia forse nei confronti del sistema finanziario, lo sentono in questo momento un po' lontano, magari qualche volta incapace di valutare con cognizione di causa anche progetti innovativi e nuovi che sicuramente presentano profili di rischio magari superiori, ma che possono essere comunque il trampolino per lo sviluppo del nostro sistema economico locale. Quindi infine di questa assemblea c'è soddisfazione, immagino, anche perché il Super G cresce con l'entrata di una nuova associazione giovani. I giovani architetti di Treviso hanno chiesto e ottenuto l'ingresso nella vostra Super G associazione. Di un'altra categoria importante che rappresenta comunque molti giovani professionisti di Treviso e che credo che dimostri quindi la vivacità anche con cui questa associazione cerca in qualche modo di convogliare in sé tutte le esperienze giovanili del mondo della professione e dell'imprenditoria e che in qualche modo pian piano cresce ed è un progetto che già in 3 anni insomma sta cominciando a dare anche i suoi frutti come considerazione anche a livello di sistema.
Certamente, proprio in conclusione c'è anche un nuovo vicepresidente. Il nuovo vicepresidente, sì, secondo anche queste le regole dello statuto di alternanza che noi abbiamo, sarà il rappresentante, cioè il presidente di ANCE Giovani Treviso e quindi Davide Feltrin. Allora, complimenti anche a queste scelte, a questi percorsi, ci rivediamo, speriamo, parlando magari di previdenza, perché so che questo è il vostro prossimo tema da affrontare e Cronache Trevigiane, come sempre invece, tornerà la prossima settimana, stessa ora, stessa televisione. Cronache Trevigiane è una produzione Z Group.